Non ce la farò mai a saltarli, al massimo però mi rompo la testa Aspetta Vuoi un cuscino? No, no, assolutamente rincorsa, quindi Li sdirruvo, per l'unica cosa che posso fare Io ci provo a saltarli, o? Mamma ti ammazzi, mamma No, mamma, vedi che non si succede, sono invidico sti cosi Se tu ti appoggi di un minuto e trovo voli Non ce la farò mai No, mamma, ma perché ti... Mamma, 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 mamma Vedi che c'è Blacky dietro Lanciate quel cazzo che se la pesto poi mi morbe Ci manca solo la beffa Aspetta, aspetta, aspetta Chiappa, tu sai guidare un cuore per me la casa, sì No, perché tua sorella non mi guida È un anno che non guida, non per qualcosa Vai, vai Non voglio guardare Sedi un tablet Non ho un minimo di rincorsa, ma andai al palo Allora non lo fai No, no, lo devo fare Va, ok Ti stai ridendo, fiabba Sei meglio di Lara quando ti stai affogando, fiabba Deluda Deluda Ma non mi hanno fatto un cionco oggi Ma perché allora lo stai facendo, che non puoi nemmeno correre, che c'è quel po' Ma c'è nemmeno un perché, no, quello è il problema Dai, ma te lo mettiamo di lì Di testa Ma no Di testa li prendi Eh, vabbè, non mi puoi fare Ma non possiamo metterli più centrali, così è più spazio Ero partito Ero partito No, no, lasciate Lì, li prendo di testa e mi ha suggerito la lista Non è il problema Almeno la batti, capito? Sì, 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 almeno la batto Non è così dritto di testa Eh, sì, zicca Apri il bidet e chiudila Così per un attimo non mi cacca il cazzo Ci sono stati due minuti di preparazione comunque Volevo vedere te Volevo vedere te Ah, è così dritto dovrei farci senza farmi troppo male Ah Non me l'aspettavo quando è partito Mi ha coltato l'altro brista Tutto bene? Sì, sì No, mi sono fatto un cazzo Mi sono fatto un cazzo È stato finissimo però passarci in mezzo Mi facciamo